Io dono e consacro al cuore adorabile di nostro Signore Gesù Cristo la mia persona e la mia vita le mie azioni, pene e sofferenze per non voler più servirmi da alcuna parte del mio essere che non per onorarlo, amarlo e glorificarlo è questa la mia volontà irrevocabile essere tutto Suo e fare ogni cosa per Suo amore rinunciando di cuore a tutto ciò che potrebbe dispiacirgli Ti scelgo, o sacro cuore di Gesù come unico oggetto del mio amore come custode della mia via pegno della mia salvezza rimedio della mia fragilità e incostanza riparatore di tutte le colpe della mia vita e rifugio sicuro nell'ora della mia morte Sì, o cuore di bontà la mia giustificazione presso Dio, tuo Padre e allontana da me la sua giusta indignazione O cuore amoroso di Gesù Pongo tutta la mia fiducia in te perché temo tutto dalla mia malizia e debolezza ma spero tutto dalla tua bontà Consuma dunque in me quanto può dispiacerti o resisterti il tuo puro amore si imprima profondamente nel mio cuore in modo che non ti possa più scordare o essere da te separato Ti chiedo per la tua bontà che il mio nome sia scritto in te perché voglio vivere concretizzare tutta la mia felicità e la mia gloria nel vivere e morire come tuo servo Amen Un santo saluto dalla Radio Sole Vivo e dal vostro Salvatore